No, per me non dico grande Cotton, ci ho giocato altri anni contro molto più forti delle altre volte, e gli altri anni. Secondo me non meritavamo di perdere 5-1, forse devono dire grazie all'arbitro stasera, penso io ti dico questo. Mi spiace dirlo, però ci butta fuori pensa bene, secondo me ingiustamente, ha fischiato tutto quello che non esisteva, il 2-1 per il Cotton c'è fallo su Matteo Zani, poi se dobbiamo venire la sera alle 10:30 a farci prendere in giro dagli arbitri, addirittura uno arriva con 20 minuti di ritardo, in più si permette di bestemmiare in mezzo al campo l'arbitro, mi pare un po'... abbiamo toccato il limite questa sera per il fattore arbitri, poi che il Cotton è un'ottima squadra non è che lo dico io, lo diciamo tutti, però De Angelis ci ha messo il suo, il primo tempo vinciamo 1-0, 1-1 purtroppo un gol un po' così, e 2-1 c'era fallo sulle mani di Matteo Zani, Barbarella va a levare il pallone tra le mani di Matteo, l'arbitro a due passi aveva freddo, è venuto a mezze mani che in canottiera stasera, tenuta estiva, e forse non l'ha visto, lui diceva che l'ha visto, Matteo ha sentito il calcio sulle mani, però sono situazioni, comunque vabbè, niente, si può perdere, col Cotton si può perdere, partite che si vincono so altre, però ripeto, a farsi prendere in giro così no, fastidioso, è proprio fastidioso, io ho 43 anni, moglie e 3 figli, con attività sulle spalle e venire a giocare la sera a quest'ora e congelarsi e farsi piare in giro da due arbitri che uno viene 20 minuti dopo, si permette a bestemmiare in campo, quell'altro non sa manche le regole del calcio, su una munizione fischiata loro addirittura, ma lasciamo perdere episodi se no mi rovina le serate, io vengo qui per divertirmi e passare una serata, ecco con Matteo, con Mastro Pietro l'altra settimana abbiamo perso 7-3, tanto di cappello, ce ne siamo andati col sorriso, a perdere così stasera per un episodio, per due o tre episodi arbitrali, non la vedo, noi stavamo facendo la nostra gara, poi rimani con un uomo meno, per di più per dire un uomo come pensa bene, ti rode un pochino, però se questo è il pallone, sono contento così, sono contenti così, va bene così. Saluto Giuseppucci, è sempre un amico, mi dispiace perché questi arbitri poi rovinano tante cose, rovinano le partite, rovinano magari una parola di troppo, ho visto pure persone che a me a Santoro l'altro anno per una stupidaggine 30 anni di squalifica, ho visto giocare persone stasera che dovrebbero prendere vero 6-7 mesi di squalifica, però non ne voglio parlare perché Zappellini nostro ha preso una gomitata in bocca stasera davanti agli occhi dell'arbitro, manca la punizione, ci ha fischiato, anzi punizione per loro. Ma questo non c'entra niente col Cotto, perché col Cotto è meglio tanto di rispetto, è proprio gli arbitri che arrivano qui a volte sono bravissimi, a volte come stasera ci sarebbe da prendere, uscire e andare via. Io più tardi chiamerò la Lega, domani chiamerò la Lega, questi due arbitri voglio i nomi di tutti e due perché non esiste. 20 minuti di ritardo in campo l'arbitro, 20 minuti, bestemmie in campo, cose assurde che non si vedono da nessuna parte. Comunque buona serata a tutti. Questi ti fanno passare la voglia di lasciare il calcio, anche a persone come me che amano il calcio. Grazie.